della mia nascita. Poi ho altre cose, questa mi è stata regalata da Medeo quando ho comprato casa ed è una cosa figa per me perché praticamente questa è la maniglia dell'ingresso dell'Hotel Plaza di New York, prima che chiudesse, adesso è stato convertito a un condominio, a un palazzo, quindi questa è una cosa molto importante, ci tengo moltissimo. E poi ci sono altre cose, come ad esempio questo è un uovo di Venini degli anni 50 con un tuorlo, quello è il tuorlo all'interno di oro. Questo invece è un regalo di mia nonna a cui tengo moltissimo e a cui ho dedicato collezioni e tante cose. New York sì, è una città che accetta tutti, se tu vieni con l'entusiasmo di lavorare duramente, senza orari, e è un grande sogno, una grande passione, certamente è una città che ti dà molto. Il problema è che è una città che comunque devi sapere che così come ti può aiutare e ce la puoi fare grandemente, così anche puoi fallire pesantemente. Sogni e passione sono le parole d'ordine nella vita di Roberto. La sua prima collezione l'ha dedicata a Stella, la donna che l'ha ispirato a creare i gioielli. Ma chi è Stella in realtà? Lo scopriremo tra poco su Magellano. Partito da Napoli a 23 anni per studiare a New York, Roberto è riuscito a creare un impero nel mondo della gioielleria. Non è più lo stesso ragazzino di allora, ma non ha smesso di credere nei sogni. Mia nonna si chiamava Stella, lei è stata sicuramente la più grande ispirazione, comunque la persona che mi ha spinto nella vita a fare quello che faccio adesso. Lei era una grande appassionata di arte, di cose di antiquariato, di cose così, e quindi mi ha insegnato e mi ha aperto ad amare questi oggetti. Da questa la mia passione per l'arte, per l'architettura, che poi mi ha portato a venire qui in America e a studiare design. Quindi sì, sicuramente è stata lei quella che ha cominciato tutto, e la nostra prima collezione della Faroni Minnella si è chiamata Stella proprio per lei, come omaggio. Now you get your face. Questi sono stati proprio i primi che abbiamo disegnato, e perché erano proprio una novità per allora, questa maglia girata che poi andava coi collane, col bracciale, e questo è l'orecchino per cui noi siamo diventati, come si dice in americano, recognizable, nel senso di riconoscibili. Questo è il premio che abbiamo vinto nel 2006, che è molto importante. Noi gli abbiamo dato poca importanza nel momento in cui lo vincevamo, però è molto importante, è molto prestigioso, si chiama il Rising Star Award, la stella nascente del Fashion Group International, che è come la camera della moda americana, e ogni anno danno un premio, ci sono i finalisti, come gli Oscar, e noi l'abbiamo vinto per gioielleria nel 2006, ed è stato anche molto emozionante perché insomma la serata era molto glamour americano. Fortuna e talento. Se
70-30, 70 il talento, 30 la fortuna. La fortuna è importantissima. Io penso che se io e Amedeo non avessimo incontrato quei personaggi newyorkesi come la Nina Griscom, come Patricia Field e quelle fashion director e di giornali che ci hanno tanto appoggiato e aiutato, sicuramente non saremmo stati qui così popolari e famosi come lo siamo oggi, e avremmo probabilmente avuto un'attività comunque buona, comunque che ci avrebbe fatto vivere, ma non sicuramente a questi livelli. Non so se credo nel destino, ma credo nei sogni. E credo che se uno ha una gran voglia di fare qualcosa e non li abbandona, da qualche parte arriva. Here I go out to sea again. Sunshine fills my hair. And dreams hang in the air. In the sky and in my blue eyes, I know it feels unfair. Penso che New York mi abbia decisamente cambiato, perché comunque non sono più il ragazzo italiano che aveva lasciato a 23 anni Napoli. New York è una città che va talmente veloce che le cose succedono magari, diciamo 20 anni in Italia sono 5 anni a New York. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life. New York è sicuramente la città che ha realizzato i miei, i nostri sogni, quindi l'Italia sarà sempre casa, però New York è la casa che ci siamo costruiti, quindi New York forever.